Edy, ho ucciso quei lupi. Non mi importa, dovremmo scappare dall'isola. Da che parte? Dio avanti c'è una stazione radio. Possiamo tagliare da lì. Quanto è lontano questo posto, Edy? La strada è ancora lunga. Mi prende quella scala. Qui dentro. Edy qua. Va bene, cosa c'è qui? Ok. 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 A presto. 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 Oltre la collina! Happy, cavaliere! Oddio! Let! Il cavallo! Lascia, dobbiamo proseguire. È lì! Il molo! Ok, dobbiamo andarcene. Abby, di qua! Andiamo! Non deve rimanere vivo nessuno! Oh no! Devono morire! Devono morire! Devono morire! Viva! In dietro! Devono morire! Devono morire! Pekare! Credita! Viva! No, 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 no. Emma! Stai per morire, lupo! No! Salsa! Andi a muervi! Andi a muervi! L'uomo è oltre questo pendio! Da qui non si va! Lev! Qua è su! Spagna! Dobbiamo andarcene subito! Forza! Forza! I supporti non renderanno! Lev! Lev! Ebby! Sto bene! Andiamo! Lev! Sei stata stupida, no! Spagna! Hai una sciagura! Maledetta! Maledetta! Troppo maledetta! Pasz! No! Nonne, nonne, nonne! Non! No! No! Grazie a tutti. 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 a tutti. Bene... sono di lì. Calma... Grazie a tutti. ... ... ... ... ... ... ... ...... ... su... è colpa... ... sta qui... ... ... ...... ...... ... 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 Ah, merda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, merda. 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 Ehi, tesoro Che c'è? Ci sono io Sì, è tutto ok Tutto bene Ah, loro ti piacciono, vero? Guarda che capelli Dina? Sono in cucina Saluta la zia Dalia Ciao, zia Dalia Chi è questo bellometto, eh? Oh, come va tesorini? Ehi Grazie per i piatti In cambio Metti un po' di musica Certo, subitissimo Ciao, ciao Tornare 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 Ti va un po' di musica? Ah, vuoi ballare, eh? Ok. Oh, sì! Amo questa canzone. Tua mamma si accontenta di poco. Vero, sono di poche pretese. Ok, guarda come sculetto. Ah, sculetto? Sì. Oh, siamo scatenate. Oh, wow. Oh, ehi. Stai iniziando a piacermi. Sei strana. Sì, lo so. Ok. Basta, così mi distrago. Lo so. Ok, va bene. Fila. Ok. Oh, ehi. Ho lasciato fuori Olly. Puoi andare a prenderlo? Sì, certo. Prendiamo un po' d'aria? Ah. Prendiamo un po' d'aria. Ehi, Ollie, che ci fai qui fuori? Reggiti forte Sì, eccoci Beh, è carino, no? Ehi, sai cosa? Ti insegnerò a suonare la chitarra Quando sarai più grande E avrai smesso di farti la cacca addosso Va bene Lo fanno tutti Ho tante storie da raccontarti Quando sarai grande Molto grande Non so nemmeno da dove iniziare Ok, patatone Torniamo dalla mamma Io vado a stendere i panni Oh, la schiena Gli serve il giacchetto? No, sta bene Ancora? Puoi dirmi di smettere? Devo smettere? Ok Basta Davvero Vuoi accarezzarla? Qui Avanti, provaci Oh, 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 piano, piano, piano Sì, così Eccoci qui Così Ehi Lo prendo io Puoi portare le pecore al pienile? No, tranquilla, faccio io Sicura? Sì Ti voglio riposata Ok Ecco Coraggio Infilati lì Non stare fuori troppo Deve fare il bagnetto Ormai comando il gregio Ascoltate pecore La cena vi aspetta nel pienile Quindi, forza Neve Nel pienile Bianchina Su, dentro Wow Sono tantissime pecore Secondo te quante sono? Ah, contiamole Una Due No, basta Se no mi addormento Pecorazio Ehi, ehi Dentro, dentro Ovidio Diamoci una mossa Abbiamo deciso Abbiamo deciso Poso plants